stanno filmando. Là c'è il set cinematografico. Come si dice? No, proseguimento, come sì, dai, il proseguimento del film del Cinepanettone, quello improvvisamente Natale. Ecco, questo è il 2, lo stanno girando in questi giorni e stanno, vediamo, è azione. Macchina nera torna indietro, forse devono rigirare la scena, probabile. Che bello. Ho davvero bisogno di soldi. Dobbiamo trovare l'oro. Così si romperà, Brad. Tranquillo, Chris. Riusciamo a spostare la terra. Non so che dire, non abbiamo altre opzioni, Chris. Non so che fare. È sabato 11 di febbraio, inizio un nuovo vlog, sto scaldando la pizza. Con questo nuovo vlog vi annuncio che domani, dopo più di un anno, andremo a Jesolo. Dopo una vita e mezza che non ci andiamo. Perché domani ci sarà la sfilata dei carri di carnevale. Ok, sì, è il 12 di marzo, pazienza. L'avevano dovuta rimandare per meteo sfavorevole e niente, non so a che ora partiremo. Io penso per le 8, cioè vorrei partire per le 8. Ci si può stare anche 2 ore a arrivare, però dipende dal traffico. La passione di Pepe, ormai lo sapete, è guardare i cartoni animati. Sì. Così è. Infatti io metto su questi canali proprio perché so che lui si guarda i cartoni e con attenzione. È perché ci sono gli animaletti, i dinosauri. Sono belli i dinosauri, Bubi? Sono belli, vero? Insomma. Guarda i cartoni, amore. Franz è andato dal dentista oggi e niente, io mangio adesso, ceno, ma lui è in arrivo in realtà. Poi devo andare a farmi una doccia, preparare magari lo zaino per domani, perché io mi porto sempre il cambio, porto sempre qualcosa in più quando si va lontano da casa. E volevo solo dirvi che durante questo vlog rivedrò il mare dopo tantissimo tempo. Buongiorno, momento autostrada, autogrill, più che autostrada, autogrill, devo andare in bagno. Siamo arrivati, allora vediamo i consumi, a media 23,5, sono 145 km e 7, 1 ora e 55. E il telepass l'abbiamo attaccato stamattina. Perché io non l'avevo più messo e l'abbiamo attaccato proprio stamattina. Bene, ho guidato io l'andata, al ritorno guiderà Franz. Adesso è fuori che aspetta. C'è freddo qua giù, Passeggiando, sì, andiamo sull'erba, meglio. E siamo quasi arrivati al faro. Da notare l'altezza della sabbia qui, del cordone di sabbia. E come siamo belli! Ehi amico, ciao! Si è avvicinato anche l'altro. Ciao!
stanno pulendo. Ecco. Allora, abbiamo visto in anteprima i carri che sfileranno oggi e sono 22, pieno di cantieri, tanti hotel in ristrutturazione. Chissà, l'economia gira. Un'anticipazione, qui c'è il veliero. Ce ne sono di belli, quello che rimane dopo la sfilata dei carri a Jesolo. Bello però, dai, una domenica diversa. Adesso andiamo a prendere il gelato anche se fa freddo, non ce ne frega niente. Coriandoli qua, ne avranno qua da pulire. Dopo ore ho tolto le lenti da sole, sono stata fino a prima con quelle su. Adesso andiamo alla gelateria Stella Polare, che è quella che preferiamo qua a Jesolo. Ecco qua il mio gelatino vaniglia cioccolato con la panna, e qui mi piace la panna perché non ha zucchero dentro. Passeggiamo in via Bafile e niente, buon gelato a noi. Cos'è che hai preso? Limone e fragola con panna. Ah, limone e fragola con panna, il solito che prende lui. Tramonto da Jesolo, traffico del rientro da una giornata al mare. Anche noi volevamo partire a quest'ora, ma forse non è il caso. Abbiamo messo 2 ore e mezza a tornare a casa, quindi finalmente. Che stanchezza. È una bella giornata, ma molto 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 stancante.